Padova e Brixen. Stasera al palafarfalle diventa difficile anche grazie alla fisicità dei terzi di difesa. Engel recupera il possesso, poi si ferma, trova Prela, veloce di passarla verso Angel. Angel tutta sola, non sbaglia. 2-1 Cellini. Ora Angel palleggia davanti alla difesa, supera Abiker. Engel, gran gol, poi però rimane a terra. Prela, forse lo spazio c'era. Angel, Tanic, ancora Angel, lì c'è tanto traffico. Tanic si crea lo spazio, parata però, poi Salvaro che non sbaglia. Tanto il tempo avanza. Lucarini, palla bella cercata per Hilber che prende in pieno l'incrocio. Quindi deve creare qualcosa subito perché è già passato un bel po' dall'azione prima che venga chiamato passivo. Tanic conclude, Murata se la ritrova lì, Okorie che sta attenta dov'è, salta lì sul posto col piede sinistro e stavolta non sbaglia davanti alla porta. Carini, scarico, Abiker, l'1 contro 1, non supera Borrini, preferisce andare da Babbo, pallonetto, dolce, dolcissimo. Hilber, Lucarini, c'è Dürfer, palla verso Babbo, conclude sul primo palo, già da Babbo, gran salto ad andare vicino alla porta e poi beffa Martina Brock sul primo palo. Occhio a Tanic, c'era tanto spazio, Tanic se lo prende, Tanic se lo prende. Borrini conclude, sbaglia per un attimo Angel, tocca Prela, poi altro errore, brutto errore tecnico. Babbo può correre, poi Engel per un attimo la tocca, Vegni, Babbo, Dürfer, tanto spazio, bel contropiede, gran gol di Dürfer. Occhio a Tanic, conclude Tanic, bomba là fuori. Posizionamento perché questa palla per la Rubi era orrenda. Poi Tanic dal nulla. Hilber, Dürfer, Lucarini prova, palla in gol. Brixen la chiude, una partita difficilissima. 30 secondi. Borrini, palleggio, gran finta e poi palo gol. Beatrice Borrini, palla dall'altra parte. Lucarini, Abiker quando il tempo ormai è scaduto, finisce qui. Brixen sbanca il palafarfalle ma con tanta fatica.